L'ho a cercher! L'ho a cercher! Il signor Dubois terrà un'asta nella sua proprietà il prossimo martedì. Saranno messi in vendita macchinari per la produzione del zucchero e mobili di cucina fattura. Il signor Dubois si prepara a ricornare a Francia dalla sua politica. Il signor Dubois si prepara per la produzione del zucchero e mobili di cucina fattura per la produzione del zucchero e mobili di cucina fattura. Non è ancora finita. Non è ancora un! Un altro è sempre più! Riguardo alla controversia sorda ieri tra gli schiavi a porto e gli amici di cucina fattura, stabilisce che i padroni possono incatenare e battere gli schiavi con cruste o verghe, se vogliono. Non possono però torturarli o... Non awful.... Oh! Riguardo alla usare le village versicina fattura il ca. Lapsami... Lapsami iconic. Ma casa da picare. Non riesco a muovermi. Qu'est-ce que c'est ? Perfetto, Fermi! Tu l'es allora, Soli? No! Alla scoperta-un. Pas male! Grazie Dio, grazie di avere mandato quest'uomo Ti meriti la libertà Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Voglio sapere che cosa hai in mente E perché applica il code noir con più asprezza La vita degli schiavi dipende da questo Sono curioso quanto te Farò quello che mi chiedi per gli schiavi Forse in te c'è davvero dell'onore Ma dovrai travestirti Tieni, indossa questa roba Stracci da schiavi? Stracci da schiavi? O siamo tutti pedine per te Ti piacerebbe esserlo? Non è un trucco E' solo che... Non è un'altra roba di me? Non è un'altra roba di me? Non ho mai visto un guardiano in grado di distinguere due schiavi In ogni caso, stai attento Intuisco che sei astuto tanto quanto forte E la caverai? Sì, signora Ora ci siamo Entra nella fila Sta attento Che cosa succede laggiù? Tutti in fila Tu che sei? Un amico E' un gioco per te No Ci farai uccidere tutti Torna in fila Torna in fila Un'altra festa del porco Sei troppo compiacente Ottimo Mettete le casse laggiù Cher messie Bene Ora basta divertirsi Tornate al lavoro Deve essere tutto all'altezza di un re per l'arrivo degli ospiti Migri bastardi, andrebbero forstati a santo Sono un santo, ecco, un santo per tollerare questo Ah, che male ai piedi A che serve lamentarsi? Non scorderò ciò che hai detto Daci ora Amico, le guardie cambiano spesso Spesso, come il giorno con la notte Grazie Se sei un amico, dimostri, straniero Grazie Grazie